Il Cao Maggiore scorre a valle di Cinto tra folte quinte di bosco che vi si specchiano e ne avvolgono le correnti in un verde abbraccio vegetale. Il suo colore è quello della foresta antica che viveva d'acqua e al tempo stesso ne sfidava l'impeto, costringendola a disegnare meandri che ne rallentassero la corsa verso mare. Nelle cave Acco è invece il cielo a tingere l'acqua delle luci e dei cromatismi delle stagioni e ogni sera, da ponente, i colori del cielo si immergono nelle sue distese speculari, rinnovando con scenografie suggestive il rito di passaggio tra il giorno e la notte. Nell'Emene di Porto Vecchio i colori sono quelli della corrente, spumeggiante e vivace, che fluisce sotto il ponte con prorompente allegria, quasi l'acqua volesse affrettarsi verso l'epilogo del suo viaggio sui lidi di Caorle. Nell'Emene di Stalis l'acqua si tinge invece del verde cangiante dei banchi d'erba sommersa, come una liquida fascia smeraldo che nel suo perenne fluire sembra rinnovare qui la magia di un ritrovato contatto con le ruote di legno che mani sapienti hanno restituito all'antico mulino. Ed è ancora il Lemene a tingersi del colore degli intonaci antichi, dei marmi, dei ponti e dei muri muschiosi, quando le sue acque si abbandonano magicamente all'abbraccio delle nobili quinte urbane di Porto Gruaro. La barca all'ormeggio sulle acque dell'Emene a Porto Gruaro sembra galleggiare sulla luce, ma è solo un gioco di riflessi. L'acqua raccoglie le statiche luci irradiate dagli edifici incombenti e le restituisce guizzanti attraverso i liquidi capricci della corrente. Sulle acque del ruscello di Venchiaredo la luce si immerge lasciando solo un velo trasparente in superficie. Le lunghe capigliature vegetali di Brasca ne rapiscono i guizzi e se ne nutrono per rinverdire i loro germogli e nascondere i timidi gamberi. Il Lemene friulano di Bagnarola, giunto a Stalis, gioca brevemente con i confini tracciati dall'uomo e lo fa con allegria indifferente. I suoi meandri, folti di salici e ontani, ridisegnano perennemente le linee immaginarie che la storia ha preteso di fissare. A Cintello, sull'ansa velata dai vapori di un mattino del primo autunno, il fiume è già veneto, ma scorre con immutata vivacità, recando liquidi messaggi che fondono il suono dolce della parlata friulana con la musicalità della parlata veneta. Il Reghena, invece, sembra indugiare sulla frontiera tra le terre venete e friulane, quasi disorientato dal fatto che l'uomo ne ha diviso la corrente, creando due alvei distinti e profondamente diversi. Presso il secolare mulino della Sega, tuttavia, il fiume ritrova tutta la sua serena compostezza e la sua rigogliosa bellezza. Diverso è l'atteggiamento del Cao Maggiore, che sembra conservare la nostalgia per le verdi campagne di Marignana fino al termine del suo viaggio, che lo porta a lambire le foreste insulari delle Cave Vecchie e delle Cave Secco di Cinto, e proprio il grande lago delle Cave Secco, che si insinua come un cuneo d'acqua tranquilla tra le correnti vivaci del Cao Maggiore e del Reghena Vecchio, specchia la scenografia innevata delle prealpi carniche nei mesi invernali, un omaggio ai monti che abbracciano la pianura friulana. Mentre i bacini lacustri delle cave Acco nascondono l'immagine degli orizzonti settentrionali dietro folti diaframmi di foresta, quasi a rivendicare il tranquillo isolamento necessario a restituire, alle acque di confine, le musiche e i colori di una naturalità ritrovata.